di là se no vai lì e vai fuori diritto si no il problema è che dopo gli piace guarda il fatto se vado avanti ancora un po' gli piace chi manca vai che buona togliti di qua dai che arriva l'andrea aiutami a tirare lassù dai che arriva via di qua spingila avanti dai che arriva aspetta aspetta andiamo dai levati dalle balle con sto cesso di cosa l'appendizio delle storie da me se no lo prendiamo la settimana prossima facciamolo pizza pizza